Com'è che la chiami? Ah sì, perché c'è un nomignolo così. Eh, la chiamo Barlocco Gina. Cioè, nome e cognome la chiami. No, che le vuoi per far prima solo Barlocco. Ciao Barlocco. Ma io intendevo un nomignolo, tipo, non so, Ragnetto. No, Ragnetto no, c'è la raconofobia. È Topino. Ma Topino mi vengono voglia di bastonarlo. No, sono passerotto. Passerotto gli sparo, sono cacciatore. È tipo, micio. Micio, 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 te piace. Micetta, micio, micio, micio. Ma non è che la devi chiamare così. Ma non è che la devi chiamare così, si offende. Chi è di più che ti chiami la sabbia. Ma perché hai visto? Chi è di più che ti chiami la sabbia. Basta, serviti, che fai micetta? La fa nella sabbia, la fa nella sabbia. Ma via, ci ripeti il piccolo, fa così, signore. Eh, signore, sembriamo tre scimmie. sordo e isterico e pusillane